Mare profumo di mare, io questo sole mi voglio pigliare, quel costumino all'ultima moda. Si sta proprio bene oggi con questo sole, chissà che avventure, che cosa mi succederà. Intanto sto qui a rilassarmi, spero di non bruciarmi. Oh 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 oh, no scuidi può sarmi le penne, no scuidi può sarmi le penne. Grazie a tutti. Sciubidubidu, tralala, sciubidubidu. Lo sai che oggi è stata una giornata bellissima. Ho preso un sacco di sole e mi sono anche un po' bruciato. Vedi dietro? Oh, tutto bruciato. Però ho fatto un bagno e ho visto un sacco, un sacco di pesci colorati. Ciao!